Attenzione! Comparti siluri aperti! Ne mi capi stato! Rianimami! Siete disgustosi anche da morti! Fumatelo! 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 In piedi! Ehi, non riesco a sparare! Ne ho preso uno! No! Beccati questo! Beccati questo! Fumatelo! In piedi! Fumatelo! No! Fumatelo! Fumatelo! Ehi, non riesco a spazio! No! Fumatelo! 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 Oh si nuovo Rianimami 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 Fumato, no! Fase uno silverback completata. Rianimami! Fase uno silverback completata. Tabitha- Rianimami! Pechaskindi바azoi! Omogele in arrivo! Omogele in arrivo! Omogele in arrivo! Certo che sì! Ne hai capistato! Rianimami! Omogele in arrivo! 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 Nemico avvistato! E non provare a rialzarti! Ne ho preso uno! Certo che sì! Sei troppo brutto per vivere! Mio! Sono mie! Di nuovo! Sì, entra bene! Granata! Potete essere orgogliosi della vittoria! I padri vi sorridono! Occhio fumogeno! Granata in arrivo! Nessuna! Occhio fumogeno! Occhio fumogeno! Occhio fumogeno! Colpo neurale! Colpo neurale! E vai! Occhio fumogeno! Omogeno in arrivo! Ne hai capistato! Dai! Rianimami! Un'granata in arrivo! Sono troppo forte! Ha! Ne ho preso uno! E vai! E vai! Tu macina in arrivo! Miello colpito! Un altro! E non provare a rialzarsi! No, caricatore morto! Ho detto, sta giù! Tire Gio Gio! Ne hai capistato! Occhi sul bersaglio! Sei troppo brutto per vivere! Sei troppo brutto per vivere! Sono mie! Imogeno in arrivo! Rianimami! Sì! Rianimami! Rianimami! No! Rianimami! Let's go! Hurra! Rianimami! E vai! Uso una granata! Beccati questo! Lasciami, lasciami! Ti sanguino addosso! Hai paura! Non ci si fosse già un granato! Ma c'è un granato! Non ci si fosse! La fine de noi allen sono accesano! Non ci si fosse! Oh, oh! Credo ci serviranno! Usa un fumageno! Presi! Fumageno! Fumageno! Oh! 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 Filetciochi! Oh! Beccati questo! Mi auguro che faccia più male a te che a me! Oh! Sono troppo! Oh! Rianimami! Sono mie! Oh! O-oh! Oh! Credo ci serviranno! Uo-oh! wow e non provare a rialzarsi mio una volta e non colunque svegliere di merda si torna alla lotta oh viene un altro occhio occhio formogeno Perfetto! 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 Perfetto non arrivo! Ora va meglio! Perfetto! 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 Ah ma tutto il nerdo di nooo Suono bloccato E vai! Non prendete l'anello E' un'anglinaggio E' un'anglinaggio Potrei andare avanti tutta la notte E' un colpo Lo prendo È un colpo Lo prendo Ne è mica échactato Ci accademia all' Arthur La bed Medico Oh Oh Sira non dimenticherà il vostro coraggio e sacrificio